È partita come vuole la tradizione con la Santa Messa, la festa del patrono di Rapagnano, seguita dall'evento Mescere al Teatro Emiliani con la collaborazione dell'associazione Teste di Rapa, legando storia, musica e vino. Ad accompagnare i giorni di festa con stand gastronomici e musica c'è stata la mostra fotografica che è rimasta aperta per tutto il fine settimana, realizzata dalla Proloco, dall'associazione Teste di Rapa, dalla Rapagnano Calcio e con una parte dedicata ai disegni e pitture di Gianni Ciccola. Ho iniziato quando avevo 24 anni, il primo disegno, e l'ultimo è stato qualche giorno fa. Ecco che ho iniziato con la sinistra, ho iniziato con la mano sinistra. All'inizio non riuscivo neppure a fare la mia firma e adesso riesco a fare alcuni disegni. Un percorso nato per gioco, quello di Gianni, e dettato dalla passione che, dopo la grave malattia che gli impedisce di usare la mano destra, si è fatto terapeutico per l'anima e per il corpo. Nella sezione di foto curata dalla Proloco sono stati messi in mostra i momenti di aggregazione del passato, a costruire la storia sociale di Rapagnano, mentre l'Associazione dei più giovani ha documentato gli studi storici sul paese. È la mostra di Teste di Rapa che ripercorre la storia di Rapagnano per alcuni punti, Piceni, il centro storico, l'arte, i mulini di Piane di Rapagnano, la storia del braccio e poi un piccolo focus su Giacomo Emiliani, che è, diciamo, la parte musicale che l'associazione porta avanti per far conoscere questo musicista che, nonostante sia il musicista a cui è intitolato il Teatro di Rapagnano, è totalmente sconosciuto ai più. 1973-2023, mezzo secolo di Rapagnano Calcio nelle foto, nelle divise, nei premi, tutto in mostra, alla fine di una stagione straordinaria che vedrà la squadra, dopo la vittoria del campionato di prima categoria, volare per la prima volta in promozione. Ventesimo anno per questa squadra celebrato nella migliore maniera. Sicuramente sì, è anche inaspettato, però ecco, abbiamo fatto un grosso regalo anche alla società stessa, che 50 anni, 50 anni.